La favola più magica è Regal Academy Questo è il mondo di Regal Academy Rose e le sue amiche sono le Real Friends Affascinanti nel loro look La magia le trasforma per tutte le zucche Diventano le Musical Academy Per tutti gli shampoo Regal Academy, una favola infinita La magia Cantano, sei eccezionale Regala Musical Academy e Real Friends Regal Academy Regal Academy